La pace in terra Due barbieri amici vi venderanno splendidi tuffè Sono solo mutande, George Sono posticci di veri capelli umani Garantiti al 100% Per portare la pace a tutte le teste Non ha preso certo da suo padre Vendere parrucche è una vita da cani Ma non si spaventano Buono, cane Hanno tre settimane per venderne il più possibile E vincere la gana Ripresa di possesso Tanto il vostro nastro biadesivo E se tutto finisce in malone Non si scoraggiano Io porto la riga a destra Invece questo parrucchino ha la riga a sinistra Lo vedete? E così? Perché ciò che vendono È pace e duratura Salvi per un capello